Buongiorno amici, già su Periscope a quest'ora della domenica mattina il vostro Elio Crociani si sta collegando anche con Radio Milano TV e intanto state guardando la lobby. Intanto Benito, si chiama così l'hashtag, Benito Mussolini ci sta guardando e ci segue, anzi ci insegue Benito Mussolini, perché poi abbiamo trovato anche un italiano nato in Belgio che presto sarà in quel di Predappio con la famiglia al seguito. Bene, sono qua, eccomi, oggi siamo in rosa, anche perché ci siamo rosolati ieri qui al Lido dei Cavalieri, del Grand Hotel dei Cavalieri, niente un po' di meno che a Campomarino, località. Bene, ci sono Crociani, mi fa molto piacere, quindi bene, io sono in posizione, ho avuto qualche problema di collegamento ed è meglio avere problemi del collegamento, non avere problemi, diciamo, di spiaggia, problemi di colazione, problemi di pranzo, problemi di cena, perché devo dire in questo senso è tutto a posto. Ecco, qui dove mi trovo in questo momento, un qualche giornale a disposizione, tanto quelli di oggi stanno arrivando, io mi sistemo qui alla reception, nella lobby del Grand Hotel dei Cavalieri, che è l'ultima nostra scoperta. Ecco, in realtà non l'abbiamo scoperto noi, ma ci hanno scoperto loro, per fortuna. Buongiorno, perché in realtà mi trovo qui in anticipo su quello che verrà nei prossimi giorni. Allora abbiamo Farad da Tunisi, che ci auguriamo parli pure italiano. Quante notizie! Al momento le notizie non le abbiamo date, quindi sì, vi ho detto dove sto, ecco, un po' come una telefonata che si fa a casa, dici sto qua al Grand Hotel dei Cavalieri, basta, no, perché poi c'è Cavalieri Hilton a Roma dove sta Hans Beck, no, qui abbiamo il Grand Hotel dei Cavalieri che chiaramente è il nome, marchio registrato, c'è anche un bel logo che magari vi faccio vedere, che la famiglia chiaramente proprietaria, una famiglia qui di Manduria, ecco, quindi tanto per intenderci siamo nella zona del fatidico primitivo di Manduria, che comprende varie località che noi abbiamo già visitato qualche anno fa. Lizzano era... Ecco, no, grazie, mi stanno facendo i complimenti, come do io le notizie non le dà nessuno, è chiaro che non mi monto la testa, comunque siete carini, simpatici. Non so se qui si intravede il bar, in realtà alla reception abbiamo molti ragazzini e sembra quasi di stare a Milano Marittima, devo dire, negli alberghi di Milano Marittima, dove c'è tutta la famiglia pronta per andarsi a divertire in spiaggia. Anch'io ho aderito a questa cosa e i ragazzini praticamente hanno questa sorta di monopattino, non so come si chiama, praticamente che nonostante i ragazzi siano giovani e scalpitanti, come dire, non ti fa faticare, ecco, quindi praticamente è elettrico, quindi non inquina, quindi sono queste due ruote da mettere sotto i piedi e ormai i ragazzini, come dire, nascono con lo smartphone in mano e quello sotto i piedi, è il caso di dire. Un buongiorno a tutti coloro che mi stanno scrivendo, devo dire sono tantissimi, mi fa piacere che nel pieno dell'estate, che siamo alla fine di luglio e siamo in questo bel weekend che ci porterà quindi appunto nel mese di agosto, cosa di poche ore, siamo veramente a ridosso, scusate ma ho lasciato tutto in camera, una cassetta di sicurezza, anch'io voglio essere leggero e mi sono voluto già godere ieri una giornata di sole in spiaggia, un lido bellissimo. Purtroppo non è il termine esatto, ma ormai l'ho detto, il bello del Lido dei Cavalieri è che non c'è wifi e
si fatica anche a prendere la linea dalla Sincardi. Io in questo momento qui in albergo, che dista 600 metri in linea d'aria, e ci sono delle navette, ci sono degli ape-car che ti portano direttamente sul posto, sono gli ape-car cabriolet chiaramente, una cosa devo dire molto divertente e piacevole, che purtroppo in questo momento non vi posso far vedere, anche perché sono riuscito a trovare campo, linea, qui a Campo Marino ho trovato campo, e quindi bene, ecco, comunque c'è movimento, la reception, eventualmente vi faccio anche vedere che c'è vita a Campo Marino. Ieri sera tra l'altro non abbiamo avuto un grande esempio, perché il sabato sera chiaramente qui nella zona di Manduria, una zona molto calda, anche afosa, che abbiamo provato l'anno scorso da Vetrana, comunque si sopravvive, e questo caldo intenso lascia forse passire le uve meglio che da altre parti. La caratteristica è un vino molto particolare che io chiaramente amo, e qui siamo proprio appunto nel comprensorio, e ieri sera notavo che proprio qui a Campo Marino, dove c'è tra l'altro un ristorante sul porto che è gestito sempre qui dal Gran Hotel dei Cavalieri, notavo che praticamente era in procinto di partire un incontro che per fortuna non ho visto, un incontro di box. Quindi immaginate nella piazzetta centrale di Campo Marino, dove molto sarà un sindaco, ci sarà un assessorato alla cultura, praticamente come attrazione per intrattenere chiaramente quelli che passeggiavano, ma anche quelli che erano, devo dire, al ristorante Torre, poi vi dico come si chiama esattamente, che è un ristorante, ha un parcheggio praticamente sul porto, ridosso del porto, e il ristorante chiaramente è un po' come il circolo canottieri di Marina di Ravenna, con cui io sono in contatto. Tra l'altro fra qualche giorno sarà la serata con i vini di Condé, sono vini chiaramente romagnoli, sangiovese, c'è anche dello chardonnay, appunto il menù, perché la serata pugliese, mi diceva la cuoca, è praticamente il cibo. Ecco, lei poi tra l'altro è, se non ricordo male, lucana o qualcosa del genere, comunque adiacente appunto alla Puglia, quindi ci saranno queste preparazioni che poi sono, come dire, specialità che io sto mangiando qua, che sono le cozze di Taranto. Molto probabilmente non ci sarà bisogno di scomodare i tarantini e le loro cozze, useranno quelle di Marina di Ravenna, che penso siano anche abbastanza imparentate, quindi di buona qualità. Bene, quindi insomma siamo in una sorta di paradiso, anzi cercherò di farmi o regalare, che può essere, come dire, il sistema più semplice, ma anche di acquistare queste magliette che hanno con scritto I love Grand Hotel dei Cavalieri. Io sono un fan appunto di posti come questo, anzi è chiaro che anche il Mare Pineta di Milano Marittimo chiaramente ha un fascino particolare, anche perché io stando lì, come dire, guardo, osservo il Mare Pineta, ed è un albergo, come dire, difficilmente, a parte che, come dire, ho avuto modo di dormirci alcune volte, ma non una settimana intera, perché lo collego alla settimana del buon vivere. Quindi quando c'è questa manifestazione a settembre-ottobre, appunto a Forlì, ma anche nella provincia di Forlì-Cesena, ma si allarga notevolmente, si parla della settimana del buon vivere. Io dicevo, ma la settimana del buon vivere, se permettete, per me è una settimana Grand Hotel Mare Pineta, ma anche qui, devo dire, qui a Campo Marino non è male. Ok, bene, voi state vedendo il bar è gestito tra l'altro da un signore che praticamente non fa niente, che si aggira, che sembra appunto cliente. Questa è la nostra cara direttrice, con cui chiaramente noi siamo in contatto, direttrice Tuttofare, buongiorno, ecco, sempre pronta per qualsiasi cosa. Buongiorno, la posso disturbare? Ecco, non si vede tutta perché come dire, è alta, ecco, però possiamo ecco, fare così, perché, come dire, aumentiamo anche l'audience, insomma, le belle donne chiaramente alzano l'audience. Quindi buongiorno, complimenti, stavo facendo i complimenti, raccontando penso quasi tutto, un lido bellissimo, il lido dei Cavalieri, ecco, con questi ombrelloni che sono un po' anche il vostro marchio, il vostro simbolo. Come no?
Ecco, poi c'è proprio un logo, c'è l'H con le G, la C, ecco, sembrano delle omega, sembra... Sì, come dire, è il logo del gruppo Cavallo, no? Perché noi siamo Gruppo Cavallo. Gruppo Cavallo, sì. Ah, Cavalieri, Cavallo, no. Sì. Cavallo è il cognome della proprietà, insomma, che fa parte del video, del porto. Ecco, porto turistico dove abbiamo la Torre Molina, dove abbiamo, devo dire, cenato molto bene, volentieri, ieri sera con questo colpo d'occhio. Noi poi siamo in collegamento con il circolo nautico dei canottieri che ci manda appunto dei messaggi. In questi giorni avranno una serata fra qualche giorno che invece è a Marina di Ravenna, perché poi c'è la costa di Taranto e quella di Marina di Ravenna, quindi c'è una sorta di gemellaggio e c'è questo posto effettivamente affacciato sulle barche, no? sulle navi, no? E quindi diciamo sì, è un coast to coast. Ecco, noi qua siamo sullo Ionio, là siamo sull'Adriatico, quindi bene, il Lido, poi abbiamo una colazione che viene servita al quarto piano, ecco, con pasticceria di tutti i tipi, croissant, di tutte le varietà. Internazionale peraltro. Noi siamo un hotel internazionale e serviamo, forse siamo uno degli unici, se non proprio i primi, quantomeno nella nostra costa, a servire la colazione caffè espresso, no? Non le solite macchinette, ma serviamo il cliente, lo calcoliamo come se fosse una vera. Diciamo che la prova della colazione è ampiamente superata, che avevo trovato croissant di vario tipo con la crema, sfogliatine con la crema, croissant con il pistacchio, poi chiaramente mi sono fermato, però poi c'è la cuoca, la pasticcera che prepara anche il cremino, proprio il cremino, diciamo. Esatto, cioè di tutto di più. Io purtroppo, come dire, parlavo della settimana del buon vivere, che è una manifestazione che fanno in Romagna dalle mie parti, che però non è venire una settimana qua. Ecco. La settimana del buon vivere sono degli spettacoli, delle performance, solo quando c'è questa manifestazione io dico, ma per me la settimana del buon vivere è questo albergo a Milano Marittimo che si chiama Mare Pineta, che è stato superato ora dal Gran Hotel Cavalieri, quindi vediamo se troviamo anche una maglietta con I Love Grand Hotel dei Cavalieri, extra large, così entreremo negli alberghi, ecco, così proprio a testa alta, ecco, perché chi non lo sa chiaramente ci dovrà adeguare. Anch'io non lo sapevo, ecco, perché devo dire che questa è stata una sorpresa bellissima, perché in realtà c'è un albergo del gruppo Cavallo, ecco, che si trova a Ceglie Messapica. Sì, dicevo prima, noi siamo la proprietà, insomma, il gruppo Cavallo, non solo Grand Hotel dei Cavalieri, ma anche Hotel Madonna delle Grazie, che è un hotel nella Valle d'Itria, un posto fantastico dove c'è una spa meravigliosa e una chicca, diciamo che è la punta di diamante del gruppo Cavallo. Ecco, diciamo che ci siamo conosciuti per via di questo albergo, una città gourmet, dove praticamente o hanno le stelle o hanno i gamberi, cioè i ristoranti, i locali sono tutti quotati, perché chiaramente lì il cibo, ci sono prodotti tipici, ecco, prodotti chiaramente quelli a chilometro zero, chiaramente invitiamo i nostri magari ascoltatori e telespettatori che stanno vedendo, ecco, dopo di visitare il sito www.hotelmadonnadellegrazie.it. Ecco. Io vi saluto, ho i check-in, i check-out. No, pensavo i cecchini. No, i cecchini li lasciamo dall'altra parte. Ecco, anche perché vedo che la domenica ci sono delle partenze, certo, e degli arrivi. Ecco, bene, è stato un piacere quindi con la direttrice fare quattro chiacchiere, anche perché devo dire, adesso detto fra noi, insomma, in video avete notato, eccola, quindi insomma, no, ecco, devo dire che vedendola in video, come dire, effettivamente l'effetto, anche se sono chiaramente queste direttrici sono come dire, molto prese dal lavoro, anche un po' affaticate, e mi è capitato in altre occasioni vedere appunto delle donne di questo tipo in libertà, e devo dire sono di uno splendore incantevole. Vabbè, allora a questo punto direi di parlarvi praticamente delle notizie dai giornali di ieri, perché qui è tutto bello, è tutto slow, e quindi i giornali stanno arrivando.
Non c'è fretta, intanto diciamo di domenica mattina si può andare in onda fino a tardi, il check-out ahimè alle 10:30, quindi noi prepareremo tutto perché saremo domani alla Madonna delle Grazie che, come dire, ci ha dato una sorta di benedizione, ci ha portato bene, ci ha regalato pure questa cosa che fa parte del gruppo e dove noi stiamo ancora, ecco, alloggiando, poi ci sposteremo quindi in spiaggia al Lido dei Cavalieri e quindi accontentiamoci delle notizie che ieri non abbiamo commentato da Repubblica, perché venivo praticamente dall'hotel Acropolis dove c'era il Messaggero con la cronaca locale di Taranto, ma non Repubblica, che invece ho trovato qua. Quindi Repubblica ieri ha aperto in questo modo, addirittura con la vignetta di Altan, come potete vedere: perché non bloccare i produttori di vecchi gommoni? Ecco, quindi Altan quando si sveglia improvvisamente dal suo letargo anche d'estate, come dire, lo fa perché c'è un motivo. E quindi effettivamente la vignetta è azzeccata. Dopodiché all'interno abbiamo quella di LK, la grande sete a 5 stelle, si sono bevuti anche l'Attack. Tra l'altro, a questo proposito esiste un'altra vignetta, sicuramente, non penso fosse una notizia, ma qui ormai fra vignette e notizie non ci si capisce più un tube, e quindi la vignetta diceva che praticamente i romani non hanno più i soldi per i bus perché li stanno mettendo da parte per le autobotti. Questa è carina, l'ho letta da qualche parte e devo dire che certe vignette, certe barzellette, insomma, te le ricordi chiaramente perché come dire, sono legate appunto alla cronaca che non puoi scordarle. Questa è una bella pagina di ieri da Repubblica dove vedete un ulivo. Si è parlato tra l'altro di questo nelle Marche, non vi ho detto nulla. Sono un giovane che ha cercato di attraversare il confine clandestinamente per l'Europa e mi è stata... No, vediamo, cerchiamo di capire il nostro telespettatore con lo smartphone che ogni tanto ricarica la batteria e comunque ci vede, ecco, quindi non bisogna essere dei nababbi per poter vedere e ascoltare appunto la nostra emissione. No, volevo capire se era un appello, anche perché qualche sera fa a Taranto in una pizzeria il pizzaiolo ci ha fatto vedere una cosa di cui poi quando saremo in redazione magari parleremo meglio, di una cosa che accade in Corso Italia a Taranto. Ci sarebbe una necropoli abbandonata, cioè hanno scoperto una necropoli e poi l'hanno abbandonata, cioè hanno, come dire, allestito una sorta di museo, ma come dire tutto fermo, ecco. Noi l'abbiamo vista praticamente di notte, immagino che di giorno sia sicuramente più interessante, peccato che non venga gestita, anche se ci sono le insegne che indicano questa appunto necropoli. Quindi no, ecco, se ci sono degli scoop, chiaramente noi siamo una trasmissione informativa, anche se, come dire, ci perdiamo in queste cose come l'olio. Vedete l'ulivo e vedete quali sono le regioni che ahimè avranno sicuramente un calo dell'olio. Quindi a metà luglio meno 77% di precipitazioni, quindi è previsto un calo del 60% nella regione Marche, quindi stavamo praticamente all'Agra Mater in quel di col Murano, provincia di Macerata, e ecco, quell'azienda agrituristica, oltre alle camere e al ristorante, produce dell'olio, ma già da 2 anni sono fermi proprio per questo problema che non riguarda solo la Puglia, dove invece ci sarà un calo del 30% della produzione dell'olio. Poi abbiamo anche un calo del 40% in Lombardia, perché poi la Lombardia ha il lago di Garda, quindi costeggia il lago di Garda e quindi c'è una produzione, si spera appunto di olio. Altro calo del 40% è in Toscana, che è famosa per l'olio, in realtà il buon olio magari è più della Puglia, comunque anche la quantità, però la Toscana evidentemente ha dei piatti come la bruschetta, insomma, dove l'olio è un grande ingrediente, ma in realtà, insomma, non diamo per scontato che un buon olio sia toscano, può essere tranquillamente di altre parti. Il Lazio avrà, sembra,
un calo del 50% e purtroppo non sono bellissime notizie, però come dire, l'informazione è fatta un po' così. La guida dell'Espresso, scusate, no, proprio l'Espresso, il settimanale, ma come dire, la guida la leggiamo spesso perché elenca chiaramente buoni ristoranti. Questa è un'altra iniziativa dell'Espresso che può ricordare il Velo in Italy di qualche tempo fa, che in realtà era un po' una buttata, ecco, quindi era sì una cosa buttata in prima pagina durante il Vinitaly e qualcuno chiaramente l'ha fraintesa. Ecco, in realtà di velenoso non c'era nulla, c'era solamente un Brunello di Montalcino che praticamente non era 100% sangiovese, perché il disciplinare Brunello di Montalcino prevede appunto solo questa uva e neanche un 10% di qualche cos'altro a scelta, come succede nel Chianti, ma succede anche nel sangiovese appunto di Romagna. Quindi diciamo c'è questo disciplinare che chiaramente hanno voluto loro, i produttori di Montalcino, e sembra che un certo Banfi, insomma, per mantenere il sapore del vino appunto nello standard che gli americani conoscono molto bene, anche perché la proprietà è appunto americana, avrebbero aggiunto dell'uva non proprio sangiovese. Sembra tra l'altro che molto probabilmente si tratti di primitivo. Ecco, molte uve primitivo vanno a finire in Toscana. Cosa ne facciano? Chiaramente non è notissimo, ma molto probabilmente la bontà dei vini toscani si deve, immagino, anche a questo vitigno particolare. Leggevamo tra l'altro ieri sera, che io poi ho una segretaria con lo smartphone che ormai controlla tutto su Wikipedia, trova appunto informazioni, diceva che in realtà è un vitigno molto diffuso, quello qui del primitivo di Manduria, americano, quindi negli Stati Uniti ci sarebbe questo vitigno che forse da qui hanno portato là piuttosto che il contrario, ma come dire, insomma, i viaggi servono poi per studiare bene appunto la zona. Bene, clima vacanziero qui a Campomarino e questa copertina che parla di Nasi Italia. Ecco, sicuramente farà molto piacere qualche nostro telespettatore fedele al Duce, anche perché noi abbiamo il nostro ripetitore in FM 96.25, quel di Rocca delle Caminate, la residenza estiva, cioè in questo periodo, però nel 20-30ennio, Benito Mussolini abitava appunto lì e molto probabilmente non era solo, ecco, quindi c'erano sicuramente anche le sue amanti, le sue donne, chiaramente una sorta di Berlusconi di quei tempi, ecco, quindi che non si faceva mancare nulla. E quindi questo è Nasi Italia dell'Espresso, che dovrebbe essere uscito oggi, quindi se arriva pure l'Espresso insieme a Repubblica e il Messaggero chiaramente ce ne occuperemo. Ok, vediamo altre cose. Ecco, questa è una pagina che ancora doveva essere aperta, sono gli spettacoli praticamente di Repubblica di ieri, dove si parla di un attore che abbiamo visto in Romanzo criminale Smetto quando voglio, sbarca a teatro e prepara il grande rientro sugli schermi. Stiamo parlando di Stefano Fresi, cinema, musica e jingle, il boom appunto di lui, e dice: la vita è una jam session. Diciamo che è uno di quegli attori Lars, extra Lars non sarebbe carino, però qui lo vediamo in varie situazioni, sia il chimico in Smetto quando voglio, oppure Shakespeare a teatro, e quindi è in Sogno di una notte di mezz'estate con il regista Massimiliano Bruno, e poi il dottore del film 9 lune e mezza, diretto da Michele Andreozzi e in uscita in autunno. Fresi vestirà i panni di un medico gay, con lui Giorgio Pasotti, Lillo Petrolo, Michela Andreotti e Claudia Gerini, quella di Famolo Strano. Poi abbiamo questo ragazzo qua che chiaramente vorrei vedere all'opera, no, proprio nel vero senso della parola, è un direttore d'orchestra, quindi Mozart e rock, l'enfant terrible Theodor Kurentzis. La vera classica è Ecstasy, non Relax. Tra l'altro sta lavorando con Romeo Castellucci, ma anche con Peter Stein, se non vado errato, anzi con Peter Sellers, scusate ho sbagliato Peter, o Peter, dipende,
e quindi ci sono 3 progetti in corso, tra cui una Giovanna d'Arco, quindi è uno dei direttori di punta che tra l'altro sarà a Ravello con un concerto, forse un requiem, quindi sarà un requiem il 30 agosto a Ravello, quindi direi che ci siamo oggi quindi c'è questo concerto. Lui dice: Internet ci sta condannando alla libertà dell'isolamento, sparirà il nostro vocabolario spirituale. Prima abbiamo letto qualcosa e mi è venuta in mente questa cosa che avevo letto appunto ieri, perché è un po' quello che ci sta accadendo. Complimenti, la mia paura è cadere nella trappola, se scrivono cose lusinghiere inizio a pormi 1000 domande. Effettivamente noi, non solo lui, comunque tutti i giorni chiaramente dobbiamo sempre inventarci appunto qualche cosa, e quindi continuiamo a testa bassa, anche se magari qualcuno ci corregge, ci dà appunto delle indicazioni, e quindi se queste poi non ci sono ci rimane un po' male, ecco, se va tutto bene e quindi hai qualche dubbio, e quindi abbiamo compreso perfettamente il messaggio. Poi abbiamo anche la cronaca locale di Bari, come dicono a Bari, anche dal Canada, quindi ci chiamano anche dal Canada, non so se è la località, cioè io sono a Campomarino, magari Campomarino io non la conoscevo sinceramente, altrimenti Campacavallo dicono a Positano, visto che qui c'è la famiglia Cavallo, e quindi proprio non sapevo, ecco, assolutamente, fa parte del comprensorio di Manduria, non ne posso conoscere tutte, ma devo dire ho provato varie zone qui attorno e devo dire mi sono trovato, per esempio l'anno scorso da Vetrana sembrava di stare nel deserto, ho detto sinceramente, mentre invece qui Bord de Mer, questi begli ombrelloni appunto in spiaggia, questa spiaggia come dire gestita dall'albergo, in realtà è una sorta di paradiso immerso nella pineta, dove si può mangiare tra l'altro prendendo col vassoio dei piatti appunto a self-service, però devo dire tutto quello che arriva dalla cucina, che viene cucinato, è assolutamente delizioso. Poi abbiamo delle foto. Mi chiedono se io parlo inglese, meglio di no, ecco, quindi potrei tentare di parlare in inglese, in francese potrei anche farlo, ma come dire, la trasmissione in radio è in italiano, ascoltata dagli italiani in FM, perché chiaramente riguarda chiaramente un'area, ecco, appunto coperta da 96.25. È vero che il resto lo facciamo in streaming, come appunto in video, e abbiamo una visibilità internazionale, ma la facciamo soprattutto per gli italiani all'estero. Poi noi siamo chiaramente controllati dal Ministero delle Comunicazioni, dobbiamo fare informazione chiaramente nella nostra lingua. E allora a Bari, nella cronaca di Bari, abbiamo trovato che le borse di studio di Antonacci, il cantante, finanzierà 5 studenti di Taranto. Quindi la notizia l'abbiamo trovata nella cronaca di Bari, in realtà evidentemente riguarda la Valle d'Itria in un certo senso, e quindi il papà di Biagio Antonacci è tarantino. Chi l'avrebbe mai detto? Lui è nato a Milano, come penso si sappia. E poi ancora, ecco Margherita Danzù, il bel canto a Martina Franca. Abbiamo trovato qualche informazione in più rispetto a quelle della cronaca locale tarantina di ieri, perché chiaramente se parli di opera lirica, io ieri stavo tentando di spiegarvelo, anche perché di fianco all'Hotel Acropolis c'è praticamente un castello aragonese dove Dumas Senior praticamente sarebbe stato rinchiuso, avrebbe alloggiato al castello aragonese per un certo periodo, e stiamo parlando del Dumas che praticamente ha scritto il Conte di Montecristo. Il figlio sembra che invece abbia comunque scritto praticamente non il libretto arriva dopo, ma ha scritto il racconto su cui si basa il librettista appunto della Traviata, e quindi Dumas Junior. Ecco qua, non so cosa è successo, stavo guardando appunto se è successo qualcosa qui alla reception, è caduto il cellularon, ma sembra che sia ancora collegato, anche perché essendo uno smartphone chiaramente lui è collegato senza fili, quindi non si stacca assolutamente nulla, e quindi questo pezzo qua, vabbè, sta saltando. Bene, abbiamo sistemato tutto e direi di passare
a Margherita Danzù, il bel canto a Martina Franca. Bene, cosa emerge da questa opera scritta da Giacomo Meyerbeer, che avrebbe avuto una parentesi italiana? Questa sarebbe stata l'ultima. Margherita Danzù è un melodramma semiserio in 2 atti sul libretto di Felice Romani. Ecco cosa ci mancava. Felice Romani è un librettista con cui abbiamo avuto a che fare, adesso non chiedetemi esattamente i titoli, comunque è colui che riduce da un testo teatrale, ma anche un libro, un racconto, parlavamo del Conte di Montecristo, che poi è diventato sicuramente anche film, indubbiamente, ecco. Sul libretto di Felice Romani, che nel 1830 rivelò il talento del tedesco Meyerbeer. Ecco perché io non lo pronuncio all'inglese, che sarebbe sbagliatissimo, anche se viene da dire Meyerbeer, all'Italia. Quindi l'opera debuttò infatti con successo alla Scala. Non è un'opera del grande Meyerbeer, ma è pur sempre l'ultima grande opera del periodo italiano. Questo compositore che, mentre guarda Rossini, fa l'occhiolino alla Francia, al Gran Opéra e alla musica di Delibes. Ha raccontato Luisi alla vigilia della Generale, accolta con particolare favore dai giovani. Ecco qua. Per esempio, ho fatto questo per trovare un lavoro e guarire mia madre malata. No, quindi qualcuno ci sta guardando e devo dire non è proprio qui diciamo alloggiato in vacanza che era un hotel dei Cavalieri, qualcuno che sta lavorando sodo anche in questi giorni, in questa giornata appunto domenicale. Comunque grazie per scriverci mentre noi stiamo parlando, anche perché poi come dire, saremo nel più completo oblio. Ecco, ieri tra l'altro devo dire sinceramente come dire all'Isola dei Cavalieri, in questo pranzo che si fa praticamente in mezzo ai pini, quindi nella pineta, molto piacevole, come sono avanzate delle cose che abbiamo comunque raccolto e donato comunque a un bisognoso che girava appunto in spiaggia e che chiaramente ha gradito questo nostro omaggio, una sorta di doggy bag, ecco. In realtà non è andato a finire a cani, devo dire, benestanti, ecco, perché ce ne sono chiaramente al seguito dei loro padroni, ma come dire si vede anche, sono anche un po' viziati, ecco, detto sinceramente. Quindi abbiamo trovato uno di questi, chiamiamoli V-Compra, ecco, quindi abbiamo fatto, spero, mi auguro, un buon gesto. Tra l'altro, come dire, sempre bene andarci, non dare per scontato che, come dire, poi gli facciamo una cortesia, ecco, quindi ci vuole sempre un certo rispetto e quindi bisogna sempre chiedere se potrebbe essere utile appunto del cibo, ecco, quindi del cibo appunto avanzato, chiaramente non toccato, ci mancherebbe, però erano avanzati dei gamberoni, ecco, non proprio diciamo qui di Gallipoli, comunque degli ottimi gamberoni e del fritto, insomma, ecco, quindi delle cose fritte, le seppie, ecco, quindi sicuramente un buon pasto. E poi Margherita Dangiò, regina al Valle d'Itria. Questa invece era la notizia su cui ci siamo basati ieri dalla cronaca locale vediamo un po', Taranto Cronaca, vabbè, ecco, del giornale locale che avevamo già a disposizione ieri. Poi chiaramente abbiamo trovato qualcosa in più in Repubblica. Poi dal cellulare all'autovelo scambia il codice della strada. Accelerano i tempi della riforma, in calendario già entro settembre. Meta dice: così aumentiamo la sicurezza, ogni anno 3.000 vittime di incidenti. Quindi rispondere al telefono, tenere un telefono, come a me è capitato di allacciarmi la cintura di sicurezza in auto mentre uscivo di casa, c'erano i vigili appostati lì e chiaramente hanno visto che stavo tentando di metterla e quindi chiaramente non ero in regola, perché il codice della strada dice che tu prima di partire devi allacciare le cinture di sicurezza. Immagino non lo faccia nessuno e tutti siamo a rischio, e è chiaro che se ti arriva una telefonata, io poi che devo dire ricevo poche telefonate e non faccio telefonate anche perché non ho una SIM card, ecco, non perché magari dice Crociani sei tecnologico, no, io vado con la wifi quando c'è, se non c'è la wifi, come dire, non lavoro, ecco, quindi preferisco, ecco, quindi approfittarne. Comunque sospensione della patente per chi parla al telefonino. Poi bisogna vedere poi esattamente
cosa c'è scritto, ecco, quindi qui è buttata là così, bisogna vedere cosa dice il codice della strada, perché poi tu puoi tenere in mano qualsiasi cosa, ecco, quindi il vigile può come dire, confondere una cosa che stai facendo non proprio col telefonino. E controlli segnalati 300 metri prima, sono sempre queste regole, auto straniere al massimo per 60 giorni in Italia, queste sono nuove regole, le biciclette potranno passare sulle preferenziali, obbligatori dispositivi per non scordare i bimbi, perché evidentemente capita anche questo. Purtroppo una notizia che ieri ci è sfuggita, che do solamente oggi, ahimè, sarebbe stato bello proprio non darla e invece non ce l'ha fatta. Allora il nostro bellissimo Charlie se n'è andato, addio amore. Quindi la vicenda di 4 agosto del 2016, Charlie Gard nasce da Connie Yates e Chris Gard. Ottobre 2016 gli è diagnosticata una malattia rara, sopravvive solo con l'aiuto di macchinari. L'11 aprile di quest'anno l'Alta Corte dà ragione ai medici che sostengono si debba staccare la spina. Il 25 maggio scorso la Corte d'Appello conferma la sentenza dell'Alta Corte. L'8 giugno la Corte Suprema britannica conferma la decisione. Il 27 giugno la Corte di Strasburgo respinge il ricorso dei genitori. Il 30 giugno l'ospedale concede una proroga al distacco dei macchinari. Il 17 luglio, in vista del nuovo riesame dell'Alta Corte, Charlie è visitato da un medico statunitense. I genitori vorrebbero sottoporre il piccolo a una cura sperimentale negli Stati Uniti. Il 19 luglio, quindi notizia recente, il Parlamento americano conferisce a Charlie la cittadinanza USA, notizia che abbiamo dato. Ieri, che sarebbe l'altro ieri, il bambino muore dopo la rinuncia dei genitori alla battaglia legale. Poi abbiamo un altro necrologio, qui non è un bambino ma è un signore attempato. Addio a Bettiza, scultore di parole. Scompare a 90 anni, giornalista e scrittore nato a Spalato, iniziò al settimanale Epoca, corrispondente da Vienna e Mosca. Per la stampa è inviato del Corriere della Sera. I romanzi e il tema dell'esilio, l'amicizia e la rottura con Montanelli. Quindi a dare notizia è stato anche Il Messaggero, perché stiamo parlando di altre testate giornalistiche. Enzo Bettiza effettivamente era particolarmente noto. Abbiamo anche la paginata già letta ieri, La mia partita di calcio con Pasolini, un trionfo. Amo l'Italia e la sua cultura del mangiar bene, a dirlo è Gérard Depardieu, che ha anche impersonato Vatel, grande cuoco francese. Gérard Depardieu è stato ospite a Taormina, naturalmente oggi se saremo a Lecce lo potremo incontrare, con l'ex compagna Carol Bouquet. Spara zero su tutti, da Hollande a Macron e Scorsese. Tra l'altro lui che parla e non può essere interrotto, in realtà Carol Bouquet è l'unica che si può permettere ancora, sono rimasti amici, una cosa del genere, erano tutte e due a Taormina. Però sembra che Gérard Depardieu non abbia avuto tempo di andare a Pantelleria, dove lei produce il Passito. Esalta il nostro cinema anni 60 e ricorda: mentre girava Novecento, Pierpaolo era sul set di Salò, le due troupe si sfidarono. Poi abbiamo pure Morgan e poi dovremmo chiudere questo primo collegamento, poi vediamo se sono arrivati i giornali. Morgan, io il matto che vuole fare l'eroe. Marco Castoldi in concerto, quindi stasera alla Casa del Jazz di Roma. Vi ringraziano per la comprensione. Sì. Dopo il litigio da amici, vado in TV se mi tengono sedato, dice. I Moloch come Maria mi vogliono, ma poi mi danno fuoco. E spara zero contro i colleghi, dice: oggi in giro ci sono solo ignoranti. In realtà la vera notizia, può essere interessante per noi, è le metamorfosi di Mozart al Festival di Salisburgo, la clemenza di Tito rivisitata, il regista Sellars paragona l'imperatore a Mandela. Quindi non abbiamo solo la trilogia da pontiana mozartiana, che chiaramente è su libretto di Romani, ecco, quindi è saltato fuori poi chi è il librettista di cui prima ieri prima delle 3 repliche previste a Martina Franca della Margherita d'Anjou, quindi Felice Romani, se non vado errato, e poi quello mi sembra insomma del nostro di Figaro, e poi
abbiamo così fan tutte, abbiamo anche il Don Giovanni. E quindi ecco, a Salisburgo, oltre a questa trilogia da pontiana, mozartiana, c'è anche invece un altro dei titoli mozartiani in italiano che però non è affidato a Da Ponte. Ecco. Va bene. Da Ponte, scusate, Felice Romani evidentemente è di un altro, scusate, perché poi ci si lascia andare un po' troppo, dai, detto sinceramente. E poi acqua, niente turnazioni, prelievi da Bracciano fino al 1° settembre, quindi evitato il razionamento di 8 ore al giorno nelle case. La fonte del lago potrà essere usata ma in forma ridotta. Quindi le tappe per il lago, visto che questa è la cronaca di Roma che arriva fino al lago appunto di Bracciano. Allora, fino al 10 agosto captazione minima di 400 litri al secondo, dall'11 agosto a fine mese 200 litri al secondo, dal 1° settembre blocco delle captazioni. Il sindaco Raggi a Roma dice: abbiamo scongiurato che 1,5 milioni di romani si trovassero i rubinetti chiusi, non abbassiamo la guardia. Intanto qua ci sono molti romani che chiaramente hanno già raggiunto da un pezzo appunto la Puglia. L'ordinanza meno stringente anche per continuare a garantire l'erogazione negli ospedali. Questo è tutto per quanto concerne le notizie del giorno dopo, quindi sono 39 minuti col vostro Olio Crociani, abbiamo avuto anche la direttrice appunto con noi e qui siamo a cavallo, qui possiamo dire cavallo, cavaliere, cioè qui veramente se non siamo a cavallo qui dove potremmo essere a cavallo, più a cavallo di così, poi speriamo nella maglietta perché io chiaramente è pure intrattenimento il mio, quindi molte volte è fatto tutto per fare audience. Ringrazio chi ha partecipato, sì, in maniera goliardica ma anche in maniera seria, perché poi sono persone che hanno dovuto attraversare il confine in una maniera un po' strana, chiaramente lo fa perché evidentemente bisogna sopravvivere o comunque c'è qualcuno a casa che ha bisogno, tutti noi abbiamo una mamma. E quindi bene, con questo vediamo un po' com'è la situazione, perché nel frattempo non vedo orologi, ecco, non ci sono orologi, non sappiamo che ore sono ma possiamo controllare, dovrebbe essere 9:30 comunque, che è l'orario in cui mediamente ci lasciamo durante la settimana. La domenica devo dire si va in onda magari più tardi, verso mezzogiorno, ma in realtà qui c'è vita, c'è vita già dalle 7 di questa mattina quando è iniziata la colazione, e infatti vedo anche la mia accompagnatrice ufficiale che è abbastanza cieca e sta cercando non so cosa, evidentemente sta raggiungendo il 4° piano dove viene servita la colazione. 4° piano, 4th floor, ce l'ha proprio persa, è molto brava ma è un po' talpa, ci vede bene da lontano, quindi altrimenti servono appunto gli occhiali. Bene, con questo noi dovremo sentirci più tardi, però attenzione, non posso garantire nulla. Ieri sembrava ci dovessimo collegare, ma il viaggio è stato un po' lungo, un po' lento, anche perché abbiamo dovuto fare il rifornimento. Sapete che noi viaggiamo a metano, quindi non inquiniamo, quindi nelle aree metano molte volte ci sono delle file, delle code, fai presto a perdere anche appunto mezz'ora. Vabbè, che rimani chiuso in auto con il motore acceso, tanto non inquini e fai magari delle telefonate che avresti dovuto fare, però siamo arrivati comunque un po' in ritardo, abbiamo preferito subito raggiungere appunto la spiaggia bellissima, il Lido dei Cavalieri, del Grand Hotel Cavalieri della famiglia Cavallo, che ha anche poi il Madonna delle Grazie a Ceglie Messapica, dove saremo praticamente domani. Arriveremo domani e dopodomani saremo quindi in onda da questo albergo che noi avevamo individuato, avevamo appunto trovato, scovato e che poi ci ha accolto.
ci ha accolto non solo poi nell'albergo che abbiamo richiesto, ma anche in questo che devo dire, passare un sabato sera come l'abbiamo passato ieri sera, tra l'altro rientrando in albergo, c'era la performance di un gruppo teatrale molto bravo che eseguiva canzoni un po' come gli Oblivion, ecco, come quella formazione ligure appunto molto, molto famosa. Mi auguro che anche questi che abbiamo visto ieri sera, visto che ho realizzato un video, comunque emergano. Secondo me ce la possono fare, poi magari ce ne sono tantissimi così bravi e non tutti chiaramente possono avere successo, però devo dire è stato molto interessante, complimenti anche perché era gentilmente offerto tutto dal Grand Hotel dei Cavalieri. Elio Crociani quindi vi saluta, ci sentiamo quindi o più tardi o domani mattina. Saremo, visto che vi dicevo di dopodomani mattina a Ceglie Messapica, saremo nei dintorni di Martina Franca, torneremo in un posto dove praticamente siamo stati anche l'anno scorso, è stata una piacevole scoperta e siccome avevamo annunciato l'apertura anche del ristorante di questa che si chiama Masseria Cappella, e dove producono ottimi formaggi, anzi praticamente dormi in questo bed and breakfast di buon livello, e praticamente il sottofondo è quello appunto delle pecore delle pecore che chiaramente producono il latte, ma immagino anche delle mucche, forse anche dei bufali e delle bufale. Bene, quindi a fra poco mi auguro con le notizie dai giornali quest'oggi in edicola, oppure faremo come ogni lunedì domani mattina le notizie del giorno dopo. Bene amici su Periscope, vi saluto, e anche per voi l'appuntamento potrebbe essere a dopo fra non molto.